portatemi in forno, dai. Sì. Stai zitto, Dove? sera un cucino del Sì, vai nell'angolino, vai nell'angolino là. Vai nell'angolino che vedi anche di là. Io ti passo davanti. Fa niente, non mi frega. Come è passato? No?
guardano bene per quanto riguarda... Aspetta un attimo. No, il pullman deve durare 4 ore.